...to swore after the accident, only in WOMA, to not pass up to the adult in WOMA, after the accident. Se si ricorda una cosa mi spiace, se ci pensano... Sì, sì, quali sono le sue sensazioni dopo questo ferrito incidente l'anno scorso e soprattutto se ricorre nei suoi sogni, se ci pensano... E perché non si è fermato dopo la gara, dopo l'errore preferito? Quindi se si ricorda del accidente di questo, se ricorda di prima, se ricorda di quello che mi sono piaciuto? Sì, ho avuto qualche i sottotitoli dopo questo accidente... Stando a cercare la competizione quando il accidente è stato un problema, ma non ho capito come zero. Sì, ho avuto onestamente vari incubi per quell'incidente, ci ho entrato più volte in maniera negativa, forse mi sarei dovuto fermare prima e non finire tutta la gara, ma non sapevo esattamente quali fossero le mie condizioni, non pensavo che fosse così grave.